Musica E' l'occhiamento, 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 l'occhiamento E' l'occhiamento, l'occhiamento, l'occhiamento E' solo ancora più forti tra l'aria e la notte, amici E' solo ancora la luna e l'usato di invieto Musica Salento 2019, realizziamo Topia, realizziamo Lecce 2019, partendo dalle periferie, le periferie diventano il centro della città, nuovi artisti, artisti emergenti, nuove etichette, quindi partiamo dal basso, cerchiamo di dare un valore ai giovani e alle periferie della città Ti va nel caso appunto giusto? Pichiamo il termometro a sua artetta Sfutti Dio, sfutti Intanto ci non bella per la mia professione Professione? Sì, un piccolo per festare i cristiani Sempre professione E con tanto dei diploma Sempre pronto il diploma Si conferisce al professore Pasquale Saliscendi Di Lecce, diploma in cartomanzia, chiaroveggenza E lettura della mamma Firmato il magnifico rettore dell'università cartomantica di Lisbona Papa, non sei manco tu se tu a Lisbona? Oh Lisbona, oh Lisfiacca Questi su Diplomica non te riguardano Lo sapete che cosa vuol dire essere capitale europeo della cultura? Insomma Allora, capitale europeo della cultura vuol dire che per un anno Nel 2019 ci sarà fondamentalmente tutta l'Europa che verrà qui Guarderà che cosa facciamo noi E chi sono questi salentini A che cosa produce questo territorio E abbiamo deciso di candidarci Per diventare capitale europeo della cultura Perché questo è uno dei territori più vivi di tutta l'Italia E quindi vogliamo che gli altri imparino da noi E che noi possiamo imparare anche dagli altri Adesso avete appena assistito ad una comedia teatrale E fra poco ci delizieranno con un po' di musica Dei musicisti locali che si stanno autoproducendo Con delle etichette indipendenti Che cosa significa? Significa che praticamente invece di aspettare Che qualche grosso Grossa etichetta musicale Decida che forse loro vanno bene E quindi che riprodurre la loro musica Decidono di andare avanti per la loro stade E comunque autoproduzzi C'è un me, un me, c'è Un me, c'è Un me, c'è Un me, c'è C'è un me, un me, c'è O c'è Roma Sbagli Un me, c'è Un me, c'è